BINGA BANGA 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 B Ma no, ma no, ma no, ma no, ma no! E' questa schiena, ma no, ma no, ma no, Gianbedico mi ha ridotto la macchina! Su, su, da bravo, su. Ah, zio, non posso più farlore. Su, fare lo stupido Paolo e cerca di farti fare un buon referto, eh? Eh? Ma Paolo, che cosa fai? Non avevamo litigato? Eh, smetti, la te ne approfitti perché sai che mi piace quando mi abbraciasi. Senti, Lina, le cose vanno così e non se ne parli più. Ci stai? Paolo. Va bene, va bene! Sì, e digli pure che... C'ho anch'io una bella notizia per lui, adesso scendo! Eh, ciao! Ma io, mannaggia! Ma che succede? E io che ci avevo creduto. Io, mannaggia, non era la testa al muro! Hai capito? Paolo! No, sta... Basta zitta! Ah, va bene! Tanto tu, caro mio, per farti mettere i piedi in testa! Io, eh? Sì, tu! Ma insomma, me lo dai tu schiaffosi o no? E dammelo che me lo merito! Hai detto che sono tuo marito? Eh! Sono tuo marito, eh? Eh, sì! Eh, sì! Sì! Ah! Bravo! Totalmente! Ok! Che sei diventato di parte? Tornare! Eh! Tornare!